Il governo del nostro scontetto è preso di state gloriosa sotto questo sole di York. Tutte le nuvole che incollevano minacciose sulla nostra casa sono sepolte nel petto profondo dell'oceano. Le nostre fonti sono uscite da Chisland e di Vittoria. Le nostre armi mangonce attese come trofei. Le nostre altre sortite mutati e incontri. Le nostre marce tremende misure deliziose di danza. La guerra dal volto rifagno ha spianato la fronte corrugata ed ora invece di montare destrieri corazzati per attesire le anime di nemici impoliti. La ritella ci mette nella camera di una signora al suono seducente di un giuto, ma io anche non fui fatto per dargli sfachi né fatto per porteggiare uno specchio amoroso. Il mio che mi sono di stampo rozzo e manco della maestà d'amore con la quale pavoneggiarmi davanti ad una frivola nello acheggiante. Io sono privo di ogni bella proporzione fruttato negli ideamenti della natura ingannatrice, deforme, incompiuto, spedito prima del tempo in questo mondo che respira finito a metà. E questa così stocca e brutta che i cani mi ampaiano quando zoppico accanto a loro. Ebbene io in questo fiacco inflautato, tempo di pace, non ho altro piacere con cui passare il tempo se non quello di spiare la mia ombra. Le sole commentare la mia deformità. Perciò non potendo fare la mente per occupare questi giorni, periodo e eloquenti, sono deciso di mostrarmi una canaia, odiare gli oziosi piaceri dei nostri tempi. Ho teso trappole e scritto prologhi in vidi con profezie da ubriachi, di meriti e sogni, spingere mio fratello clare in sedile re, a odiarsi l'uno contro l'altro mortalmente. E se il re Edoardo è giusto, onesto, quanto io sono astuto, falso, traditore, oggi Clarence dovrebbe essere imprigionato grazie ad una profezza che dice che ci sarà l'assassino degli erechi di Edoardo. Tuffatevi i pensieri, tuffatevi i pensieri, tuffatevi i pensieri intorno alla mia anima.